Che pensa di questa giornata? Allora penso di questa giornata che è stata una giornata meravigliosa Troppo breve Troppo breve, ma come sempre le cose brevi insomma ti fanno rivivere sensazioni, amore, piaceri, sogni è tutto questa barca, questa barca qui, di quest'uomo qui Si capisce che altro ci sarei